Presentato stamani il bando Coop Start Sicilia promosso da Lega Coop Sicilia e Coop Fond. Il bando presenta come un'occasione unica per promuovere lo sviluppo imprenditoriale, incentivare l'innovazione e favorire la collaborazione tra le realtà imprenditoriali emergenti nell'isola. Coop Startup Sicilia è un bando finalizzato a promuovere e a favorire la nascita di nuove cooperative, finanziando per l'appunto le start-up sotto forma di cooperative. È un bando interamente finanziato dalle risorse del movimento cooperativo italiano e nella fattispecie dalla Lega delle Cooperative e da Coop Fond, che è il nostro fondo mutualistico per lo sviluppo e la crescita della cooperazione italiana. Si rivolge appunto ai giovani che vogliono costituire una nuova cooperativa o alle cooperative già costituite da non più di 36 mesi. L'obiettivo è quello di costruire una nuova cooperazione che vada nella direzione della sostenibilità, dell'innovazione e dell'economia green. Da questo punto di vista la Coop Sicilia ha già investito molto su questo tipo di cooperative. Riteniamo che un migliore utilizzo e fattivo utilizzo del bando ci possa meglio consentire di costruire nuova cooperazione in un momento particolarmente drammatico dal punto di vista economico per il nostro paese e per il resto del mondo. Ma è molto semplice, bisogna andare sul sito di coopstartup.it dove c'è dentro appunto, si vede la mappa della Sicilia, cliccare, c'è tutta una pagina dedicata alla Sicilia, si fa telematicamente, è molto semplice, una pre-registrazione e si parte con un progetto che si chiama 10 Step for Coop. Sono 10 piccoli passaggi dove viene data della formazione a questi possibili potenziali neoimprenditori. Alla fine di questi 10 passaggi si parte con un percorso di formazione dove, accompagnati da dei tutor messi in campo da Lega Coop e dagli altri partner come Unicredit, Camera di Commercio di Palermo e Università degli Studi di Palermo, si finalizza la formazione a costruire dei progetti di impresa. Tra questi progetti di impresa 3 saranno selezionati e saranno premiati con un piccolo finanziamento economico per sostenere le costituente start-up cooperativa. Che tipo di impresa potrebbe nascere? Si è più aperti, non c'è uno specifico, è abbastanza ampio, è ovvio che si spera che siano idee e imprese sostenibili e che guardino al territorio.